Ave Maria piena di grazia il Signore con te tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno Gesù Gloria al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo come era nel principio, come poi sempre, nei secoli dei secoli anni. Maria, Regina della Pace, prega per noi. Salve Regina, Maternissi, Maria. Grazie a tutti. Salve Regina, Maternissi, Maria. Salve Regina, Maternissi, Maria. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.